Mi viene da sorridere quando mi dicono ma la camorra è a Scampia, ma la 'ndrangheta è in Calabria, eccetera. Quelle organizzazioni criminali vanno dove ci sono i soldi. Questi sono a New York, sono a Milano, non potevano lasciare indenne un territorio come il nostro, che è un territorio economicamente indubbiamente ricco e che dà la possibilità di, soprattutto penso al riciclaggio più che altro, dei denari di provenienza illecite. Addolora ma non stupisce il presidente di Federalberghi Veneto Marco Michielli, l'inchiesta della procura veneziana sulle infiltrazioni camorristiche in Veneto orientale che ha visto tra gli arrestati il sindaco di Eraclea. Qui da noi, ricorda, è una storia dalle origini antiche che risale almeno al rapimento Pasti del 1981. Che ci siano interferenze criminali nel nostro mercato è cosa che sappiamo da tempo. Il problema vero è che queste persone che cadono nelle maglie di queste attività criminali, quello è il termine, di queste attività criminali si estraneano da quella che è la normale competizione. Sono persone generalmente disperate che si aggrappano a questi mezzucci o espedienti per sistemare loro situazioni particolari e tutto fanno fuorché venire a parlarne con le associazioni di categoria. Ovviamente non vanno dalle forze dell'ordine, si figuri se vengono le associazioni di categoria. Sarebbe però sbagliato e devastante, avvertono gli albergatori, descrivere il Veneto orientale come un luogo dove la mafia scorrazza liberamente e controlla l'economia del territorio. Non ne facciamo una questione di immagine, ma di rispetto per la verità. Eraclea non è la Palermo degli anni 70. Teniamo presente che stiamo parlando di un comprensorio di spiagge che sviluppa 30 milioni di presenze turistiche durante l'estate, stiamo parlando di migliaia e migliaia di aziende, stiamo parlando di un'economia non sostanzialmente sana che ha qualche, diciamo, è una bellissima pelle con qualche brufolo. Questi brufoli vanno sicuramente estirpati. Non vedo un tumore nelle nostre località.